La statua di Druso Minore, figlio dell'imperatore Tiberio, è stata ritrovata a Sulci insieme ai ritratti di Tiberio e Claudio, probabilmente appartenenti a uno stesso gruppo scultoreo collocato nel foro della Sulci romana. La statua rappresenta una figura maschile stante sulla gamba sinistra. Indossa una corta tunica militare e una corazza di cuoio. Per via della corazza è detta anche statua loricata, cioè con addosso la lorica. La corazza è decorata sul petto dalla Gorgone, rappresentazione con funzione apotropaica, sullo spallaccio destro da un fulmine, sui capezzoli da due anelli. Sulla spalla sinistra è poggiato il mantello, che, retto dal braccio, scende fino ai piedi, coprendo una parte dell'elmo poggiato vicino al piede sinistro. Il torace è cinto dal cingulum militiae, una fascia con un nodo sul davanti. La mano destra, non interamente conservata, reggeva probabilmente il gladio. Ai piedi porta i calcei, calzatura in cuoio romana. Riporta abrasioni sul capo, specificamente nell'orecchio sinistro e nel naso. La scultura possiede una forte capacità evocativa. Infatti, il personaggio in abiti militari rappresenta il potere costituito del governo romano in tutta la sua magnificenza.